Di qualcosa Congratulations to everybody I hope we will win a cup and everything like this The... Not the cup The... The Cup The Cup The Cup The Cup The Cup Ma quanto cazzo è forte Jonathan Ma dai, hai viciato un po' Ammovendo la Coppa Ammovendo la Coppa Ammovendo la Coppa No la mortadella La Coppa Oh mega, mega Malese, fai un po' di malese Fai il malese Aaaaaaah Aaaaaaah Uccidete la cazzo Oh Vinci con questo E Abbiamo vinto Siamo molto contenti What's up Fuori testa Samo è vecchio Ma c'è un culo che vince tutte le partite Cazzo è bene C'è la prima grazie Quanto è bene